Il mio mondo sembra uguale al tuo, ma non lo è. Dove gli altri vedono la normalità, io cerco l'insolito. Dove gli altri lasciano solo tracce, i miei amici lasciano tutto ciò che mi serve. Dove sembro solo, sono sostenuto da tanti. Nel mio mondo, le regole sono cambiate. Tutto il mondo è un campo da gioco. E tutti sono giocatori. Per questo ti invito a seguirmi. Insieme trasformiamo questo mondo. E creiamone altri. Con nuove sfide da affrontare. Allora mettiti in gioco. Sai dove trovarmi? Sono qui. Qui! Ovunque. Esce allo scoperto! PS Vita. The Word is in Play.